Facciamo un caloroso applauso perché sarà l'unico match che vedrà donne combattere oggi. Combattono la categoria di peso e il 50 kg. Accordiamo all'armo blu per i palmieri fighter central Giorgia Palmas! Grazie! E ora accogliamo la sfilata all'armo rosso per l'UMU Studio di Roma e la Maria Vittaglia! Grazie! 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 Vai! Vincere non parte. Vincere. Tolera, vai nessuno! Vincere! Advisor! Vincere! Ins y no. Irmantilò. Grazie. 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 Spero che sto a te con non fare il suo gioco. Mi devi sentire. Dai. Ficci colpere indietro. Ficci colpere indietro. Brava! Ficci colpizione bene. Non sbracciare. Non sbracciare. Lavora bene. Alza le gambe e fa la lavora scoppa. Alza le gambe e deve lavorare sempre scoppa. Ficci alla gamba. Ficci alla gamba. Deve lavorare scoppa. Non lasciare la testa. Ficci le gambe gior mini qui che si ferma. Ficcica. Tieni giorimendo, pieni giorimendo. Ficci i gambe e alza lugga gobbere e alza lugga. Alla gamba Giorgia, grigna a sinistra. Deve lavorare sempre. Ragazzani Giorgia. Finca Giorgia. Finchia cosa mancavola. Adatta Giorgia. Schoni! Brava! ..aci alza Giorgia alza lugga. Spinci con le gambe. Alza il culo deve lavorare scoppa. Non gli permettermi di capire. Ascia la gamba. Alza la gamba! Giorgia, spingi. Vai, spingi. Golpsi. Golpsi, brava. Colpsi. No! No! Giorgia, spingi. Golpsi! Giorgia, spingi. Golpsi! Gratis! Glatis! Girati! Giorgia! Giorgia, girati! Giorgia, ragionate. Giorgia! Giorgia, ragionate. Giorgia, ragionate. Giorgia, ragionate. E la ora è l'altezza. Piggi la laganta. Vai, esce il tenere. Vai! Vai, spingi, spingi, entra col braccio sotto, vai un braccio destro sotto. Giorgia, braccio destro sotto. Spingi, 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 spingi. Spingi, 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 spingi. Entra sotto con le braccia. Metti il braccio lungo sotto le gambe. Eeeh, le mani! Su, braccio lungo sotto. Spingi come��oto. Dai, spingi, spingi, compare. Vai, spingi con il culo alla gacca. Spingi col culo alla gacca ruota. Spingi, Margiusomi, spingi. Non rovise a braccio la sera. Giorgia, sacca. Svingi, spingi, non rovise. Finchè! Grazie a tutti! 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 Grazie!